Livelli ampiamente rassicuranti per l'acqua all'interno del torrente Muson dei Sassi qui a Campo San Piero, ma le piogge torrenziali delle ultime ore hanno fatto salire l'angoscia negli amministratori dei comuni dell'Asta nel territorio padovano. Da loro l'appello: servono interventi e serve farli in modo urgente. Anche questa notte l'avete passata sugli argini, sindaco? Sì, allora diciamo che non era la situazione critica dell'altra volta, per cui non abbiamo dato particolari allarmi, però siamo stati a controllare fino a piena notte. Limacciose, ma su livelli che non destano alcuna preoccupazione, le acque del torrente Muson, che raccolgono il deflusso dei 120 mm di pioggia caduti a Castelfranco nella serata di martedì. Per i cittadini è stata comunque una notte di veglia. Il 17 maggio era andata diversamente. La rottura dell'argine nel cuore della notte, con l'acqua e il fango a invadere case e aziende in sinistra idraulica. Oggi questo timore non c'è. Tranquillizziamo sul fatto che questo episodio non ha avuto niente di particolare, però ci ricorda che questi fenomeni non possiamo più definirli straordinari, perché una mezza giornata di temporali, di acquazzoni fanno cadere a terra quantità d'acqua incredibili e tutto quello che cade a Castelfranco e a nord di Castelfranco poi arriva da noi in velocità con questo torrente che è il Muson. Dei sindaci dell'Asta e del Muson che hanno incontrato i tecnici del Genio Civile l'appello è chiaro: sono necessari e urgenti gli interventi di rinforzo degli argini, come sta avvenendo nel punto della rotta, dove sono stati posati 70 metri di parancole con alla base una banchina per il sostegno dell'argine stesso. In destra idraulica stanno per partire dei lavori di diaframmatura dalla frazione di Rustega fino all'incrocio del Muson dei Sassi con il Muson vecchio. Ovviamente ci sono altri tratti del Muson che hanno bisogno di questi interventi e questo è quello che appunto noi chiediamo, che adesso discuteremo col Genio, ma chiaramente il Genio deve avere le risorse per poterlo fare. E l'altra cosa che è fondamentale per noi è la realizzazione di tutte quelle vasche di laminazione che sono già previste in un progetto strutturale che è stato realizzato qualche anno fa.